Banksy arriva a Venezia, Banksy viene allontanato da Piazza San Marco, Banksy viene invitato dal sindaco in municipio. In attesa di questo incontro ufficiale emerge che il graffito comparso a San Pantalon una settimana fa, intitolato Naufrago bambino, con un piccolo profugo ritratto con il giubbotto salvagente e in mano un fumogeno, è opera sua. Continua a far discutere invece quanto gli sarebbe capitato durante l'esposizione non autorizzata in Piazza San Marco dell'installazione mobile intitolata Venice in Oil, un quadro scomposto raffigurante una grande nave da crociera. Sono intervenuti i vigili per verificare che fosse autorizzato, non lo era e lo hanno invitato ad andarsene. Giusto allontanare un artista da una città come Venezia o si poteva essere più tolleranti? Mi penso che l'artista doveva saperlo che in piazza San Marco ti c'appia la multa, doveva saperlo. Ecco. Io ritengo che non sia stata fatta una mossa proprio azzeccata. L'arte è un'espressione libera, è un'espressione gratuita, è gratis. Le persone sono libere di vedere le esposizioni degli artisti e mi pare che la mossa sia stata errata, sbagliata. Diciamo che alla provocazione si è risposto in modo ottuso, mettiamola così, secondo me. Non c'è spazio per le provocazioni, mi pare di capire. Assolutamente, non in una città che si sta vendendo completamente al mercato sicuramente. Un artista, come ti fa a dire? Tutti gli artisti, ti vanno in giro e tutti artisti qua.